Ciao a tutti! Benvenuti in un nuovo video. Oggi vi faremo vedere come apriremo 4 slime. Questi qui li aprirò io. E questi qui li aprirò io. Ok, adesso iniziamo. Ciao. Ok, dai, apri. Scegli quale vuoi aprire per prima? No, prima tu. Ok. Quindi, voglio aprire questo. Questo qui, ancora questo cosino qui. E c'è scritto... come si legge? Così. Se non c'è scritto, non so neanche cosa c'è scritto, vabbè, se voi sapete cosa c'è scritto, leggete. Io non so cosa c'è scritto, quindi no. Ok, io direi adesso da aprirlo. Togliamo questa pellicolina. Non scende. È liquido. L'abbiamo preso liquido, che schifo. Wow, che bello! È tutto Verde arancione. Guardate, arancione e verde. Proviamo a mischiarle. Adesso è ancora un po' appiccicoso. Vabbè, adesso È apriamo super questo. mega appiccicoso. Adesso apriamo... Vabbè, lo modello dopo. Adesso apriamo noi questo che ci... Ma fa le puzzette? Sì, fa le puzzette. Dai, apriamo questo. Sì. Togliamo questa pellicola. Questo qui è una sorpresa, questo qui che sta aprendo Rebecca. Togliamo la pellicola, non lo so. Ah, che bello! No! Aspetta che te lo prendo tutto, è appiccicoso. Ma Che bello, sembra gelatina. Bello, è tutto arancione. Arancione trasparente. Bellissimo. allora lo mettiamo qui. Che bello. Sì, lo so, ma adesso apriamo la sorpresa. Wow. Sì, perché qui dentro, come aveva detto, c'è una sorpresa. È super bello. È super appiccicoso anche. A me mi piacciono quelli appiccicosi. Guardate. Aspetta. Adesso. Perché c'è tutto lo slime intorno. No, non dirmi che si è già aperto. No, ragazzi, era già aperto. Ecco l'anello. Togliamo. C'è anche lo slime. Dentro. Guardate che schifissimo. Prendiamo Qui è tutto una lo barra. slime. Aspetta. Che bei suoni. Che bello! C'è un piccolito slime con delle palline. Quindi si vede che c'è uno slime crunchy. Che bello! È bellissimo! Fa le puzzette! Sentite? Guardate! Fa le puzzette! Wow, super crunchy. Scoppietta! Guarda, è bellissimo. Scoppietta! Ragazzi, cerco di mettere... Dov'è l'anellino? Dov'è l'anello? Dove abbiamo messo l'anello? Boh. Alzati.
Come secondo te ce l'ho qui? Non lo so. Come non lo sai? Ah, qui. eccolo. Scoppietta, fa le puzzette. Guardate, sentite. Un attimo, C'è tantissime stelline bellissime. Avete sentito qualcosa? 1, 2, 3. Quanta scoppietta! Allora, ragazzi, è stato stupefacente. Scusate. Devi chiudere la porta. Eccomi qui. Allora, dicevamo, questo anellino c'aveva una cosa dentro. Vedete, è aperto e poi si chiude. Se voi prendete uno slime così, con delle Barbie, vi capita questo, un anellino che c'ha qualcosa dentro e poi ve lo infilate e poi quando lo volete facete, quando c'è questo slime lo prendete e ci giocate, tutto crunchy. Oh, che bello quello! Ok, adesso passiamo al secondo slime. Ok, allora, qua c'è ancora tutto lo slime, poi dopo lo prenderemo tutto. Allora, apriamo il secondo. Allora, prima di tutto dobbiamo cercare una cerniera se c'è. No, quindi apriamoci. Non mi si apre neanche con la cerniera. Che dura che sta carta! È durissima. Non riesco neanche a farvela vedere, c'è duro. Ah! È durissima. Oh, ho trovato un'apertura. Oh, ce l'ho fatta. Oh, l'ho aperto. Adesso apriamo il coperchio. E si è già l'unicorno. Aspettate. Tolgo solo un attimo la cartina. Aspetta, prima di tutto tolgo l'unicorno e ve lo faccio vedere. Questo qui è l'unicorno bellissimo, tutto rosa. Sotto anche i glitter. Adesso me li prendo
tutti quanti. Che strano però, c'è uno slime con delle sorprese. Boh. C'è questo qui dentro. Wow, è bellissimo. È bellissimo. Ok. Metto lo slime dentro. Fa sempre le puzzette. Oh! E anche questo fa le puzzette. Oh, c'è una bolla. Ok, vai al prossimo. Ok, adesso apriremo la mia ed eccola qui. Aspettate che tolgo la... Aspettate, che trovo una cilierina. No, neanche qui non c'è perché è lo stesso. Apriamo. No, dai. Allora, se tu li vuoi far vedere bene. Ah no, non c'è più. Togliamo la carta dell'unicorno, o no? No, meglio di no. Apriamo il tappino. Oh. Ok, no. Non devi farlo vedere. Guardate. No, aspetta. Dai. Devo fargli vedere una cosa. Adesso tiriamolo tutto fuori. Ok. È tutto rimasto dentro. Ecco qui. Lo tiro tu. Aspetta che È rimasto molto pezzetti. tolgo l'unicorno. No, tienilo, è più bello. No. Vieni tanto dopo. No. E già. Quello con Ecco, tolto tutto. E mi sa che questo è un po' durino. Ah sì? Farò vedere. No, non sembra duro. Ma guardate che bello questo. Unicornino. È bellissimo, lo so. Guarda. Sono... Ui! Guardate questo che bello. Super crunchy. Che bello, ragazzi. Anche questo sembra un bel Sì, a me mi è piaciuto più di tutti questo qui che è super mega crunchy. Quindi questo qui lo prenderemo molte volte. Così se ci capita un doppione lo metteremo qui dentro. Adesso questo qui lo vogliamo mettere qui, vero? Sì. Perché è super bello. E vi faccio vedere com'è bene questo. Poi quello crunchy. Quasi lo tengo. Adesso tolgo tutto lo slime da dentro.
Ho rotto la busta. Perché dovevo togliere lo slime. Uno slime così. Questo di Elsa. È gigantesco. Wow, tutti gli slime sono davvero belli. Mi sono piaciuti tantissimo e io vi do un bacio a tutti quanti e ciao al prossimo video. Ciao!